Quattro stagioni Quattro stagioni Sembra una pizzeria Quattro stagioni Questa la ricordiamo noi Diciamo che queste installazioni Non hanno sempre i momenti gloriosi Tu però sei Sono momenti di grande riflessione Sì Non si sa cosa sarà Sì Vengo aiutato Preferisco aiutarla che spiegare Cioè la linea buona E quella lì E quindi qua c'è tutto lo spazio C'è la barca Con gli elastici Una bella dimensione Come te l'appoggio Senti stendiamoli Quest'autunno che è a olio Non si è mai sciogliato perfettamente E notoriamente l'autunno è umido Peccato perché Se no la ripresa sarebbe stata fantastica Con la caduta Se vuoi simuliamo L'unica cosa che raccomanderò Adesso Certo È di avere Assolutamente silenzio Certo Quanto minuti Cioè si ascolta e basta Buonasera sono l'uomo di te giornale No è bello visto anche da qua Sai dopo Anche perché c'è a un certo punto La voce di Miriam Che dice seguimi Esatto Su questa musica Per cui arriviamo alla primavera Esatto Io farei così Quindi la rotola qua attorno Sì beh insomma fai un po' E poi si fa tutta quella No quello che vuoi Su però qua è corta Questa cosa qua Tira tira Tu vai là in fondo Io vado sulla scala Sai che forse tocca sotto Si spancia Perché c'è da molto E' carina vero Tutto quello che ci preoccupava L'abbiamo visto Abbiamo portato la roba Messo coso E così è il set E cosa va bene Quindi abbiamo visto Che le cose stanno bene Balla balla ballerina Sei un po' distante Balla Belinda No no Balla Linda Sì perché è una giornata Ottunnale questa A proposito delle quattro stagioni Qui in un giorno Le vedi tutte e quattro E' stato un freddo sotto zero Meno due Quindi eravamo in pieno inverno Poi mezza giornata E' tornata primavera Dunque ne servono due Due, due, quattro Adesso ne prendo due Poi vediamo il resto Non può avere anche Due problemi Io non ne devo vedere Io sono sopra Anche dove vado Con la scala pioni E mi dicono Ma per me la fai Una scala comoda Ecco E' più comoda E' più tosto Te la tengo E' più sicura La scala pioni Sì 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 Mi vedi? Dove sei? Ah sono circa qui Ok Anche le figure Con questi colori Sì sì Sembra quasi un tutt'uno Guarda quello là Se vai su Altri due fioli Oh no ma ce l'ho fatto Prima di cadere Rienci a piantare la gravista E' a fuoco Sì eh No sai cosa pensavo Che mi è venuto in mente E se uno prendesse Dei teli Con dei teli E quattro sassi Giusto O si risparmieremo Tutto quel lavoro Per caccarli Questo è vero Poi di una bellezza Questa cosa così Quella è ulti Quel lato lì Se si prendono questo O poi lo puoi su là Lo raccogli Lo raccogli Lo raccogli Sì Lo raccogli Pronti? Sì Anche per chi fa il ciucco Pronti? Eh che c'è Vivo Però quello che ha visto Paolo Secondo me è quello che ha visto Il migliore Se no qua nel nido Anche qua nel nido Un gioco Un gioco di meditazione Bravo Ok Ok Vai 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 Va bene Luce La storia del sapetto Come movimento significativo Esco con la scala L'ultimo giro della scala L'ultimo giro della scala E insomma Cosa? Non è stato Scentice Ma No No Per fortuna che l'abbiamo fatto Tutte le cose giuste No No Tutte le cose giuste No Tutte le giochine Quella E poi Tutte appese È stata buona Il fatto di avere La pesa Molto piena Sì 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 Grazie a tutti Gli hobbit Gli chiama con gli occhiali Aspetta che te li prendo dai Con gli occhiali Con gli occhiali Con gli occhiali Con gli occhiali Grazie a tutti.